E non è la morte, voglio portarti con me nell'ignoso e falciare i sorrisi che noto sulle nostre facce. Seminarli sotto il tuo materasso come fossero preziosi, non giostre di boccacce lasciate all'ingrasso. Sotterrarli come anticipi di piante, non promesse di piante, come potessero crescere ancora e salire e allargarsi. Come le gocce arricchiglie del temporale copioso che è venuto a scoprirci. Nudi come bestie senza risposte, ci ha trovato, ci siamo incastrati e voglio scrivere al buio, ti giuro questa storia la voglio scrivere al buio. Voglio portarti con me nell'ignoto, vuoi farmi luce, voglio il tuo buio, prendo tutto il tuo cappello pieno di qualcosa. Voglio spingerti al buio, voglio stringerti allo stile di tutto, voglio scorgerti caduto, abbattuto, disperso e vuoto. Voglio prenderti a nolo e condurti con me nell'ignoto. Voglio scrivere al buio, voglio smettere, smettere di farti credere al suono. Voglio smetterti e non fingere, non infrangere il fango, voglio chiuderti in mano, tenerti in pugno, ma soltanto per non perderti, come per conoscerti, saluto e sorriso. Voglio ricordarmi che siamo stanotte di vedercelo ubriachi e uomini nella ponte, oppure truccoli prima di fare l'opera. Siamo quelli che si sono incrociati e ci siamo incastrati. Voglio prenderti muto per guadagnarvi vocabolari diversi. Voglio prenderti a morsi, voglio abitarti senza rimorsi, voglio leggerti in bagno nella vasca del nostro profumo. Voglio vivere tutto, voglio pensarti morto, per vederti rinascere giorno per giorno, dormirti sulla schiena, amarti a tutto schiano, intracciare un gomitolo di piedi e avere voglia di futuro. Pur in un carnevale impazzito di mostri, amuso duro, senza perdere la tenerezza. Ti amo di un amore spietato, che non conta i giorni, ma fa contare i ricordi.